Come saprei capire l'uomo che sei? Come saprei stupire poi? Le fantasie che vuoi, io ci arriverei nel profondo dentro te, quanta vita sei da vivere adesso. Come saprei nel mondo che solitudini ci dà, perché non resti un po' con me? Come saprei amarti io, nessuno saprebbe mai. Come saprei, come saprei riuscirti io, ancora non lo sai. Io ci metterò tutta l'anima che ho, quanta vita sei da vivere adesso. Come saprei... Grazie! Mascorossi! Brava! Cocciante! Ehi! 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 Libertà! Aspetta un attimo! Qualcosa è una... Appena canta poi si... Un momento eh! Che intro! Si si! Caparezza! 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 Che figura di cioccolato! Queste sono nuove, forse magari visto che... Aspetta, aspetta! Questi sono anche loro che sono grandi eh! Fai se li sarremo per caso? No, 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 no! No, non li conosco! Inegrita! Oh mamma mia! Vengo da Milano! Oh! Scusatemi! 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 Eccoli un po'! Deep his ears on life and still, I'm trying to get out the great big hill of all For a destination, I realized quickly when I knew I should That a world was made up of his brotherhood of men Or whatever that means And so I cry sometimes when I'm lying in bed To get it all out of what's in my head And I start feeling a little peculiar And so I wake in the morning and I step outside I take a deep breath and I can't realize And I scream from the top of my legs What's going on? And I say Hey! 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 I say Hey! What's going on? And I say Hey! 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 What's going on? Ça va? Hey! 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 Grazie a tutti.